È il dio Marte che ti parla! Paura! Epidermide! Tu, che hai perso le ricchezze! Sì! Presto! Non dar retta al tuo re! È uno stolto! Io sono Marte, il dio della guerra! E ti impongo di prendere le armi! Sacrificati e spargi sangue! Spargimento! Fiumi di sangue! Voci nella mia testa mi spingono a fare ciò che giammai avrei voluto, sire! Non è contro di voi che vado, ma a favore del nostro popolo. Perdonatemi se devo fare ciò. Non farlo, Epidermide. Marte mi sa versare sangue. Non gioverà a nessuno. Mi spiace, sire, ma Marte, il dio della guerra, mi è apparso e ha parlato nella mia testa. Quindi io invoco il favore della sacra regina Eubasia. Venite con me, aiutatemi a sfidare gli empi usurpatori. Guidate il nostro popolo. Mia moglie non può guidare un esercito. Mi costa cara questa decisione. Ma in nome dei nostri figli, che tu non vuoi proteggere, perché sei un codardo. Codardia! Codardo! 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 Io? No! Mia regina. Il veggente cieco Eufraste. Lasciate parlare, costui. Sì, l'unica, ascoltami, l'unica tua possibilità, oh re, è abdicare. Abdica, abdica. Abdica. Sì, abdica. Anche su fallo. Ti pare difficile, ma gli dèi aiuteranno questa tua scelta. Abdica! Allora che gli dèi ti aiutino. Se questa congiura contro di me deve avvenire, che avvenga, lascerò a te, moglie mia, il regno di Atene e la difesa delle sue mura. Codardo! Codardo! Io codardo sì, ma diventerò immortale grazie agli dèi, che mi hanno promesso la loro protezione. E vai! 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 Fate di me la vostra spada. Sì. Andate e proteggete questo popolo in nome di quegli dèi che tanto ci proteggono e ci amano.